Salve, sono l'ostetrica Massensi. Oggi con questo tutorial cercheremo di capire chi ha l'ostetrica, che cosa può fare, quali sono le sue competenze e cosa posso fare io per voi nel pratico presso il Centro Medico Centauri. Chi è l'ostetrica? L'ostetrica è il professionista medico-sanitario che assiste e consiglia la donna durante il periodo della gravidanza ed il puerperio, conduce e porta a termine parti eutocici, ossia spontanei con proprie responsabilità, assiste il taglio cesareo in equipe, assiste il neonato dal momento della nascita fino al primo anno di vita, individua le situazioni potenzialmente patologiche allertando chi di competenza e, ove occorra, pratica le relative misure di particolare emergenza. Ma l'ostetrica non si occupa solo di questo, infatti comunemente a quanto si possa pensare non si trova solamente in sala parto. L'ostetrica si occupa anche di incontri di accompagnamento alla nascita, di preparazione e assistenza agli interventi chirurgici ginecologici, di assistenza materna e neonatale a domicilio, dal rientro a casa, dall'allattamento allo svezzamento. L'ostetrica si occupa anche di educazione sanitaria ed educazione sessuale nell'ambito della famiglia e della comunità e infine, ma non meno importante, l'ostetrica si occupa di prevenzione ed accertamento dei tumori della sfera genitale femminile, ossia pap test ed autopalpazione del seno. Quindi, perché andare dall'ostetrica? Con l'ostetrica tu donna potrai avere un rapporto più sereno e diretto con un professionista dell'ambito sanitario, potrai così manifestare i tuoi dubbi e le tue paure riguardo il tuo percorso nascita e il tuo nuovo ruolo genitoriale, senza avere il timore di essere giudicata, trovando così una risposta alle tue domande. E potrai renderti conto della tua forza di donna e di madre, tirando fuori tutte le tue risorse nascoste. Ma non dimentichiamoci che quando nasce un bambino nasce un nuovo nucleo familiare, infatti non c'è solamente una nuova mamma e un bimbo, ma c'è anche un nuovo papà. L'ostetrica si occuperà anche di loro, infatti anche i papà verranno ascoltati ed accompagnati durante tutto il loro percorso nascita. Ma quindi andiamo al sodo, cosa posso fare io per voi presso il Centro Medico Centauri? Presso il Centro Medico Centauri troverete attivi vari servizi sia legati al tema della gravidanza che al dopo nascita. Per quanto riguarda i servizi legati alla gravidanza, troverete il servizio di due chiacchiere con l'ostetrica, ossia un percorso di incontri di accompagnamento alla nascita, dedicati al dialogo, alla condivisione, al chiarimento di dubbi e paure sui temi appunto della gravidanza, con l'ausilio di tecniche di rilassamento che potrete utilizzare durante il vostro travaglio di parto e del parto, ma che potranno essere utili anche in un qualsiasi momento stressante della vostra vita. Per quanto invece riguarda l'aspetto più clinico legato alla gravidanza, troverete attivo il servizio di cardiotocografia fetale, ossia il servizio di monitoraggio del battito cardiaco fetale. Per quanto invece riguarda i servizi legati al dopo nascita, troverete attivi il servizio di SOS allattamento, un servizio dedicato ed esclusivo alla persona, quindi un incontro individuale e personalizzato che farete con me per risolvere dubbi, paure e i piccoli problemi legati all'allattamento, quindi i suoi primi approcci, come per esempio ragati al seno, mastiti e ingorghi. Troverete anche attivi per la coppia il servizio di mamma e papà in allegria, ossia articolato in incontri di gruppo dedicati allo scambio, alla condivisione, al chiarimento dei primi dubbi e insicurezze legati con i primi approcci con il bambino una volta tornati a casa. Ed infine, ma non meno importante, troverete attivo il servizio di baby massage, che potrà essere articolato a seconda delle vostre esigenze in incontri di gruppo oppure privati, è dedicato ai neopapà e alle neomamme per imparare insieme a
rilassare il vostro bambino e a risolvere eventuali piccoli fastidi dei primi mesi di vita, come per esempio le coliche. E con questo per oggi abbiamo finito, vi aspettiamo numerosi presso il Centro Medico Centauri, a presto!